Salve a tutti carissimi, oggi volevo recitare insieme a voi la coroncina a Sant'Antonio da Padova. Nel nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto, mi aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Com'era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi e molto più, perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire alle occasioni prossime del peccato. Signore, misericordia, perdonami. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Deh, ascoltate, o amato santo, per amor del Dio bambino, la mia prece ed il mio pianto, che io verso a voi vicino. Prima posta. Salve, o Giglio Immacolato, Sant'Antonio Benedetto, io mi pento del peccato, io da voi la grazia aspetto. Salve, o Giglio Immacolato, Sant'Antonio Benedetto, io mi pento del peccato, io da voi la grazia aspetto. Salve, o Giglio Immacolato, Sant'Antonio Benedetto, io mi pento del peccato, io da voi la grazia aspetto. Salve, o Giglio Immacolato, Sant'Antonio Benedetto, io mi pento del peccato, io da voi la grazia aspetto. Salve, o Giglio Immacolato, Sant'Antonio Benedetto, io mi pento del peccato, io da voi la grazia aspetto. Salve, o Giglio Immacolato, Sant'Antonio Benedetto, io mi pento del peccato, io da voi la grazia aspetto. Salve, o Giglio Immacolato, Sant'Antonio Benedetto, io mi pento del peccato, io da voi la grazia aspetto. Salve, o Giglio Immacolato, Sant'Antonio Benedetto, io mi pento del peccato, io da voi la grazia aspetto. Salve, o Giglio Immacolato, Sant'Antonio Benedetto, io mi pento del peccato, io da voi la grazia aspetto. Salve, o Giglio Immacolato, Sant'Antonio Benedetto, io mi pento del peccato, io da voi la grazia aspetto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Deh, ascoltate, o amato santo, per amor del Dio bambino, la mia prece ed il mio pianto, che io verso a voi vicino. Seconda posta. Sant'Antonio, mio beato, pura gemma di splendore, del bambino che vi è allato, ottenetemi il favore. Sant'Antonio, mio beato, pura gemma di splendore, del bambino che vi è allato, ottenetemi il favore. Sant'Antonio, mio beato, pura gemma di splendore, del bambino che vi è allato, ottenetemi il favore.
Sant'Antonio, mio beato, pura gemma di splendore, del bambino che vi è allato, ottenetemi il favore. Sant'Antonio, mio beato, pura gemma di splendore, del bambino che vi è allato, ottenetemi il favore. Sant'Antonio, mio beato, pura gemma di splendore, del bambino che vi è allato, ottenetemi il favore. Sant'Antonio, mio beato, pura gemma di splendore, del bambino che vi è allato, ottenetemi il favore. Sant'Antonio, mio beato, pura gemma di splendore, del bambino che vi è allato, ottenetemi il favore. Sant'Antonio, mio beato, pura gemma di splendore, del bambino che vi è allato, ottenetemi il favore. Sant'Antonio, mio beato, pura gemma di splendore, del bambino che vi è allato, ottenetemi il favore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Deh, ascoltate, o amato santo, per amor del Dio bambino, la mia prece ed il mio pianto che io verso a voi vicino. Terza posta. Di celesti grazie piene, voi le mani a noi mostrate. Deh, addolcite le mie pene, caro santo, non tardate. Io da voi la grazia aspetto. Di celesti grazie piene, voi le mani a noi mostrate. Deh, addolcite le mie pene, caro santo, non tardate. Io da voi la grazia aspetto. Di celesti grazie piene, voi le mani a noi mostrate. Deh, addolcite le mie pene, caro santo, non tardate. Io da voi la grazia aspetto. Di celesti grazie piene, voi le mani a noi mostrate. Deh, addolcite le mie pene, caro santo, non tardate. Io da voi la grazia aspetto. Di celesti grazie piene, voi le mani a noi mostrate. Deh, addolcite le mie pene, caro santo, non tardate. Io da voi la grazia aspetto. Di celesti grazie piene, voi le mani a noi mostrate. Deh, addolcite le mie pene, caro santo, non tardate. Io da voi la grazia aspetto. Di celesti grazie piene, voi le mani a noi mostrate. Deh, addolcite le mie pene, caro santo, non tardate. Io da voi la grazia aspetto. Di celesti grazie piene, voi le mani a noi mostrate. Deh, addolcite le mie pene, caro santo, non tardate. Io da voi la grazia aspetto. Di celesti grazie piene, voi le mani a noi mostrate. Deh, addolcite le mie pene, caro santo, non tardate. Io da voi la grazia aspetto. Di celesti grazie piene, voi le mani a noi mostrate. Deh, addolcite le mie pene, caro santo, non tardate. Io da voi la grazia aspetto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Deh, ascoltate, o amato santo, per amor del Dio bambino, la mia prece ed il mio pianto che io verso a voi vicino. Quarta posta. Per il bambino che vezzoso vi sorride e vi accarezza, deh, mutate voi pietoso i miei spasimi in dolcezza. Per il bambino che vezzoso vi sorride e vi accarezza, deh, mutate voi pietoso i miei spasimi in dolcezza. Per il bambino che vezzoso vi sorride e vi accarezza, deh, mutate voi pietoso i miei spasimi in dolcezza.
Per il bambino che vezzoso vi sorride e vi accarezza, deh, mutate voi pietoso i miei spasimi in dolcezza. Per il bambino che vezzoso vi sorride e vi accarezza, deh, mutate voi pietoso i miei spasimi in dolcezza. Per il bambino che vezzoso vi sorride e vi accarezza, deh, mutate voi pietoso i miei spasimi in dolcezza. Per il bambino che vezzoso vi sorride e vi accarezza, deh, mutate voi pietoso i miei spasimi in dolcezza. Per il bambino che vezzoso vi sorride e vi accarezza, deh, mutate voi pietoso i miei spasimi in dolcezza. Per il bambino che vezzoso vi sorride e vi accarezza, deh, mutate voi pietoso i miei spasimi in dolcezza. Per il bambino che vezzoso vi sorride e vi accarezza, deh, mutate voi pietoso i miei spasimi in dolcezza. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Deh, ascoltate, o amato Santo, per amor del Dio bambino, la mia prece ed il mio pianto, che io verso a voi vicino. Quinta posta. Siete padre all'orfanello, alle nostre preci intento, date il pane al poverello, accorrete al mio lamento. Siete padre all'orfanello, alle nostre preci intento, date il pane al poverello, accorrete al mio lamento. Siete padre all'orfanello, alle nostre preci intento, date il pane al poverello, accorrete al mio lamento. Siete padre all'orfanello, alle nostre preci intento, date il pane al poverello, accorrete al mio lamento. Siete padre all'orfanello, alle nostre preci intento, date il pane al poverello, accorrete al mio lamento. Siete padre all'orfanello, alle nostre preci intento, date il pane al poverello, accorrete al mio lamento. Siete padre all'orfanello, alle nostre preci intento, date il pane al poverello, accorrete al mio lamento. Siete padre all'orfanello, alle nostre preci intento, date il pane al poverello, accorrete al mio lamento. Siete padre all'orfanello, alle nostre preci intento, date il pane al poverello, accorrete al mio lamento. Siete padre all'orfanello, alle nostre preci intento, date il pane al poverello, accorrete al mio lamento. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Deh, ascoltate, o amato Santo, per amor del Dio bambino, la mia prece ed il mio pianto, che io verso a voi vicino. Deh, pregate, o Antonio Santo, e otteneteci pertanto che siam degni di ottenere quel che noi con le preghiere domandiamo al buon Gesù, dall'esilio di quaggiù. Preghiamo. O mitissimo e clementissimo Iddio, che con lo splendore di continui miracoli glorifichi Sant'Antonio, tuo confessore, concedi benignamente che per sua intercessione otteniamo sempre quelle grazie che adesso ti chiediamo per i suoi meriti, per Gesù Cristo, nostro Signore. Amen. Litanie a Sant'Antonio da Padova. Signore, pietà, Signore, pietà, Cristo, pietà, Cristo, pietà, Signore, pietà, Signore, pietà, Cristo, ascoltaci, Cristo, ascoltaci, Cristo, esaudiscici, Cristo, esaudiscici. Padre Celeste, Dio, abbi pietà di noi,
Figlio, Redentore del mondo, Dio, abbi pietà di noi. Spirito Santo, Dio, abbi pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi. Santa Maria, prega per noi. Santa Madre di Dio, prega per noi. Santa Vergine delle Vergini, prega per noi. Sant'Antonio, Martire di desiderio, prega per noi. Sant'Antonio, sublime per contemplazione, prega per noi. Sant'Antonio, esempio di semplicità, prega per noi. Sant'Antonio, esempio di castità, prega per noi. Sant'Antonio, esempio di mitezza, prega per noi. Sant'Antonio, ricco di prudenza, prega per noi. Sant'Antonio, ricco di temperanza, prega per noi. Sant'Antonio, ricco di fortezza, prega per noi. Sant'Antonio, fervido nella carità, prega per noi. Sant'Antonio, generoso nell'amore, prega per noi. Sant'Antonio, amante della pace, prega per noi. Sant'Antonio, nemico dei vizi, prega per noi. Sant'Antonio, disprezzatore della vanità, prega per noi. Sant'Antonio, modello di ogni virtù, prega per noi. Sant'Antonio, gemma dei confessori, prega per noi. Sant'Antonio, predicatore insigne del Vangelo, prega per noi. Sant'Antonio, predicatore della grazia, prega per noi. Sant'Antonio, apostolo di ogni virtù, prega per noi. Sant'Antonio, dottore evangelico, prega per noi. Sant'Antonio, dottore della verità, prega per noi. Sant'Antonio, area, arca del testamento, prega per noi. Sant'Antonio, vincitore del demonio, prega per noi. Sant'Antonio, mirabile operatore di miracoli, prega per noi. Sant'Antonio, protettore delle cose perdute, prega per noi. Sant'Antonio, potente contro la lebbra, prega per noi. Sant'Antonio, potente contro ogni infermità, prega per noi. Sant'Antonio, potente contro la morte, prega per noi. Sant'Antonio, consolatore degli afflitti, prega per noi. Sant'Antonio, emulo del Padre San Francesco, prega per noi. Sant'Antonio, immagine di Gesù Cristo, prega per noi. Sant'Antonio, gloria del Portogallo, prega per noi. Sant'Antonio, Letizia dell'Italia, prega per noi. Sant'Antonio, onore della Chiesa, prega per noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, esaudiscici, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Preghiamo. O Dio misericordioso, che hai suscitato nella Chiesa i santi a nostra edificazione spirituale e a conforto nelle sofferenze, concedici di attuare in gesti concreti di vita il messaggio cristiano di Sant'Antonio e di trovare in lui un intercessore potente per le grazie che a te chiediamo. Amen. Preghiera per chiedere una grazia. Ammirabile Sant'Antonio, glorioso per fama di miracoli e per predilezione di Gesù, venuto in sembianze di bambino a riposare tra le tue braccia, ottienimi dalla sua bontà le grazie che desidero ardentemente nell'interno del mio cuore. Tu, così pietoso verso i miseri peccatori, non badare ai miei demeriti, ma alla gloria di Dio, che sarà ancora una volta esaltata da te e dalla mia salvezza eterna, non disgiunta dalla richiesta che ora sollecito vivamente. Della mia gratitudine ti sia pegno la mia carità verso i bisognosi, con i quali per grazia di Gesù Redentore e per la tua intercessione
mi sia dato di entrare nel regno dei cieli. Amen. Preghiera di ringraziamento. Glorioso taumaturgo, padre dei poveri, tu che hai prodigiosamente scoperto il cuore di un avaro immerso nell'oro, per il grande dono ottenuto di avere il tuo cuore sempre rivolto alle miserie e agli infelici, tu che offristi al Signore le mie suppliche e per la tua intercessione sono state esaudite, gradisci, in segno della mia riconoscenza, l'offerta che depongo ai tuoi piedi in soccorso della sventura. Giova ai sofferenti come a me, accorri in aiuto di tutti per soccorrerci nelle necessità temporali, ma soprattutto in quelle spirituali, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. O lingua benedetta, o lingua gloriosa, o prodigiosa lingua, il buon Dio ha voluto conservarvi miracolosamente intatta, in premio dei vostri meriti su questa terra. Approfittate di questi meriti a mio vantaggio. Parlate, glorioso Sant'Antonio, al Signore per me. Il buon Dio vi ha conservato la lingua intatta perché parlaste una voce che eccitasse in me fiducia verso di voi. Ed io ne ho tanta. Tutto da voi mi aspetto, perciò io mi rivolgo a voi perché mi otteniate questa grazia. Parlate a Dio per me. Se questa grazia è per il bene dell'anima mia, il buon Dio non ve la negherà certo, e io loderò il vostro nome soccorrendo i vostri orfanelli. Io vi ringrazierò specialmente facendo di tutto per venire in cielo a cantare unito alla vostra lingua eterne lodi al vostro buon Dio. Così sia. O lingua benedetta, che hai tanto benedetto il Signore e l'hai fatto benedire da molti, ora si vede chiaramente quanta grazia hai trovato presso Dio. Prega per noi, glorioso Sant'Antonio, perché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. O Dio onnipotente, tu solo compi prodigi e miracoli. Fa, ti preghiamo, che come hai conservata incorrotta dopo la sua morte la lingua di Sant'Antonio, tuo confessore, così noi, per i suoi meriti ed il suo esempio, possiamo sempre benedirti e lodarti. Per Cristo nostro Signore. Amen. Nel nome del Padre, e del Figliolo, e dello Spirito Santo, e così sia. Siano lodati la Santissima Trinità e i Sacri Cuori di Gesù, di Giuseppe e di Maria. Carissimi, vi ricordo che in descrizione potete trovare il link del sito MIRS, un angolo meraviglioso di pace e di preghiera, da cui ho tratto la coroncina di Sant'Antonio che abbiamo appena recitato insieme. Vi ricordo inoltre che la canzone che sentite in sottofondo è Stella Cieli Extirpavit, che è un canto miracoloso che fu insegnato da San Bernardo, un pellegrino che si presentò al monastero di Coimbra presso delle monache, cui recò in dono una piccola pergamena dove erano vergati i neumi che in canto gregoriano sono quelle note che, con cui viene indicata la musica. E praticamente San Bernardo chiese alle monache del monastero di Coimbra di cantare tutti i giorni questo canto per essere salvati dalla pestilenza che infuriava in quella città. Le monache lo fecero e furono scampate dalle insidie del morbo pestifero. Vi riporto in descrizione il testo di questo canto miracoloso, sia in italiano che in latino, e chiaramente chi non desidera cantarlo può leggere tutti i giorni il testo in italiano e in latino,
per chiedere al Signore e alle Vergine Santa di essere preservati da ogni morbo e da ogni malattia. Bene, io allora vi saluto, vi ringrazio per aver pregato con me e ci vediamo al prossimo video. Santa serata.